La notte. Amo appassionatamente la notte. L'amo come s'ama la patria o la donna del cuore. L'amo d'una passione istintiva, profonda, invincibile. L'amo con tutti i sensi, gli occhi che la vedono, l'olfatto che la respira, le orecchie che ne ascoltano il silenzio. L'amo con tutta la mia carne che le tenebre accarezzano. Mi allodo le cantano nel sole, nel cielo limpido, nell'aria tiepida o fresca dei chiari mattini. Il gufo fugge nel buio, macchia nera che passa attraverso lo spazio nero e rallegrato, inebriato, dalla nera immensità, lancia il suo acuto, vibrante e sinistro. Il giorno mi stanca, mi annoia, è volgare. E rumoroso. Mi alzo a fatica, mi vesto svogliatamente, esco di malumore e a ogni passo, a ogni movimento, a ogni gesto, a ogni parola, a ogni pensiero mi sento stanco, come se avessi sollevato chissà quale peso. Ma quando tramonta il sole, sono invaso da una gioia indicibile, una gioia di tutto il corpo. Mi risveglio, mi animo. Man mano che l'ombra si fa più fitta, mi sento un altro, più giovane, più forte, più intelligente, più felice. La guardo diventare violacea, questa grande ombra dolce caduta dal cielo. Sommerge la città come un'onda impalpabile e impenetrabile, nasconde, cancella, attenua colori e forme, abbraccia case e persone con la sua carezza impercettibile. Mi viene voglia allora di gridare dal piacere come le civette, di correre sui tetti come i gatti, e un impetuoso, invincibile desiderio di amare si accende nelle mie vene. Vado, cammino, ora nei sobborghi oscuri, ora nelle foreste vicine a Parigi, dove sento aggirarsi le mie sorelle bestie e i miei fratelli bracconieri. Quello che amiamo violentemente, prima o poi ci uccida. Ma come spiegare quel che accade a me? Anzi, come far capire che posso raccontarlo? Non so, non lo so più. So solo che è così. Ecco. Ieri dunque. Ma è stato ieri? Sì, certamente. A meno che non fosse un altro giorno, un altro mese, un altro anno. Non so. Eppure dovette essere ieri perché il giorno non è più sorto. Perché il sole non è più spuntato. Ma da quando dura la notte? Da quanto tempo? Chi può dirlo? Chi lo saprà mai? Ieri dunque sono uscito subito dopo aver pranzato, come faccio di solito. La sera era splendida, calmissima, calda. Mentre camminavo in direzione dei boulevard, guardai sopra di me il gran fiume del cielo, nero e gremito di astri, contro cui si stagliavano i tetti. E la strada che facevo, piena di giravolte, faceva ondulare come un fiume nero il ruscello roteante delle stelle. Tutto era chiaro nell'aria leggera, dai pianeti ai fanali a gas. Le luci che splendevano nel firmamento e quelle della città erano tante che le tenebre erano completamente rischiarate. Le notti in cui c'è questo scintillio sono più gaie delle lunghe giornate soleggiate. Sul boulevard i caffè fiammeggiavano, la gente rideva, circolava, beveva. Entrai in un teatro per qualche minuto, in quale, non lo so più, c'era un tale sfarzo di luci che mi sentii rattristato e ne uscii col cuore un po' oppresso da quello scintillio sfacciato sugli orli della balconata, dallo splendore irreale dell'enorme lampadario di cristallo, dalla barriera di fuoco della scalinata, dalla malinconia di quel chiarore falso e crudo. Giunsi agli Champs-Élysées, dove i caffè concerto parevano, tra le foglie, dei focolai d'incendio. Gli ipocastani, intrisi di luce dorata, sembravano dipinti, sembravano piante fosforescenti. E le lampade ad arco, simili a lune sfolgoranti e diafane, facevano impallidire sotto la loro luce di madreperla, sotto quella luce misteriosa e regale, le reticelle del gas brutto e scialbo e le coppe di vetro colorato. Mi fermai sotto l'Arco di Trionfo per guardare la grande strada, la lunga e mirabile strada stellata che fuggiva verso Parigi tra due file di luci e gli astri. Gli astri lassù, gli astri sconosciuti,
disseminati a caso, in quell'immensità in cui costituiscono quelle strane figure che tanto ci fanno sognare e pensare. Entrai nel Bois de Boulogne e vi rimasi a lungo, molto a lungo. Ero stato preso da un brivido inconsueto, da una emozione imprevista e potente, d'una esitazione della mente che sfiorava la follia. Camminai a lungo, molto a lungo, poi tornai indietro. Che ora sarà stata quando ripassai sotto l'Arco di Trionfo? Non lo so. La città si addormentava e qualche nuvola, qualche grossa nuvola nera, si allargava lentamente nel cielo. Allora sentii per la prima volta che stava per accadere qualcosa di strano, di nuovo. Faceva freddo, o così mi pareva. L'aria s'era come ispessita e la notte che amavo, era ora un peso sul cuore. Adesso la grande strada era deserta. Soltanto due guardie di città passeggiavano accanto al posteggio delle carrozze di piazza e sul lastricato appena rischiarato dalle luci a gas che sembravano volersi spegnere, una fila di carretti carichi di legumi se ne stava andando al mercato. Avanzavano piano piano, stracolmi di cavoli, di carote, di broccoli. I conducenti dormivano senza farsi vedere, i cavalli regolavano il passo sul carretto che li precedeva e sembrava che non volessero far rumore. Quando erano sotto la luce dei fanali, le carote si illuminavano di rosso arancio, i broccoli di verde, i cavolfiori di bianco, e passavano l'un dietro l'altro quei carretti rossi e bianchi e verdi come fuoco, argento e smeraldi. Li seguì, poi svoltai per la Rue Royale e tornai sul viale. Non c'era più nessuno, i caffè erano spenti, soltanto qualche passante ritardatario che affrettava il passo. Non avevo mai visto Parigi così morta, così deserta. Guardai l'orologio. Erano le 2. Mi sostenevano la forza e il bisogno di camminare. Proseguii allora sino alla Bastiglia. Là m'accorsi che non avevo mai veduto una notte tanto buia, visto che non riuscivo a distinguere nemmeno la colonna di luglio, il cui genio dorato era inghiottito dall'impenetrabile oscurità. Una cupola di nuvole, folte, enormi, aveva sommerso le stelle e sembrava abbassarsi sulla terra per annientarla. Tornai indietro. Ormai non c'era più nessuno attorno a me. Solamente un ubriaco in piazza di Château d'Eau venne vicino a me fino a urtarmi, poi scomparve. Per un po' udì il suo passo sonoro e ineguale. Continuavo a camminare. All'altezza di Faubourg Montmartre passò una vettura di piazza in direzione della Senna. La chiamai, ma il cocchiere non rispose. C'era una donna che andava su e giù per la Rue du Roi. «Signore, signore, sentite!» Affrettai il passo per evitarla, poi più niente. Davanti al teatro del Vaudeville un cenciaiolo frugava nelle immondizie. Il suo lanternino si muoveva in qua e in là, rasente la terra. Gli chiesi «Ehi, che ore sono?» Borbottò «E che ne so? Chi ce l'ha, l'orologio?» Fu allora che m'accorsi che i lumi a gas s'erano spenti. «So che in questa stagione vengono spenti presto», prima dell'alba per ragioni d'economia, ma il giorno era lontano, molto lontano. Andrò al mercato, pensai. Lì almeno troverò un po' di vita. Ripresi a camminare. Non riuscivo neppure a vedere la strada. Avanzavo lentamente come se fossi stato in una foresta e riconoscevo le strade contandole. Davanti alla sede centrale del credito lionese sentii il ringhio d'un cane. Ritornai sulla Rue de Grammont e lì persi l'orientamento, errai alla cieca, poi riconobbi la borsa dalle cancellate di ferro che la circondano. Tutta Parigi dormiva ad un sonno profondo, spaventoso. Nel frattempo sentivo correre in lontananza una carrozza, una sola vettura pubblica, forse quella che m'era passata davanti poco prima. Cercavo di raggiungerla, dirigendomi verso il rumore delle ruote, attraverso strade solitarie e buie, buie come la morte. Mi smarrii ancora. Dov'ero adesso? Che follia quella di spegnere il gas così presto. Non un passante, non un ottambulo, non un ritardatario, nemmeno il miagolio d'un gatto in amore. Dov'erano dunque le guardie di città? Dissi tra me. Ora mi metto a gridare, così accorreranno. Gridai! Non mi rispose nessuno.
Gridai ancora più forte. La mia voce si disperse, senza eco, fievole, soffocata, schiacciata dal buio, da quel buio impenetrabile. Urlai, aiuto, aiuto, aiuto! Il mio richiamo disperato rimase senza risposta. Ma che ora era? Estrassi l'orologio. Non avevo fiammiferi. Ascoltai il lieve tic-tac di quel fragile meccanismo con una gioia insolita e strana. Pareva vivesse. Ero meno solo. Che mistero. Mi rimisi a camminare come un cieco, tastando i muri col bastone. Alzavo continuamente gli occhi al cielo, sperando che spuntasse il giorno, ma tutto restava nero, assolutamente nero, ancora più nero della città. Che ora poteva essere? Mi pareva di camminare da un tempo infinito, perché le gambe mi si piegavano, ansimavo e avevo una fame terribile. Mi decisi a suonare al primo portone che incontravo. Tirai il pomello d'ottone e il campanello squillò nella casa, squillò in modo strano, come se quel rumore vibrante fosse l'unica cosa viva in tutto l'edificio. Aspettai. Non rispondeva nessuno. La porta rimaneva chiusa. Suonai di nuovo. Attesi ancora. Niente! Ebbi paura. Corsi alla casa vicina e feci squillare la suoneria per 20 volte di seguito nel corridoio oscuro dove forse dormiva il custode. Ma nessuno si svegliava. Allora andai più lontano, tirai con tutta la mia forza l'anello o il pomo d'ottone, bussai coi piedi, con le mani, col bastone a tutte le porte ostinatamente chiuse. D'improvviso m'accorsi che ero arrivato al mercato. Anche quel luogo era deserto, senza un rumore, senza qualcosa che si muovesse, senza un carretto, senza un uomo, senza un cesto di verdura o di fiori. Vuoto, immobile, abbandonato. Morto. Fui colto da uno spavento orribile. Che stava succedendo? Mi rimisi in cammino. L'ora? Chi poteva dirmi l'ora? Nessun orologio suonava ai campanili o negli edifici pubblici. Pensavo, adesso apro il vetro del mio cronometro e tasto le sfere con le dita. Estrassi l'orologio. Non batteva più. S'era fermato. Più nulla, nemmeno un palpito di vita in tutta la città. Non una luce, non la vibrazione d'un suono nell'aria. Nulla, più nulla, nemmeno la corsa in lontananza della vettura di piazza. Nulla. Sono arrivato al lungo Senna. Una freschezza di gelo saliva dal fiume. La Senna scorreva ancora. Volli saperlo. Trovai la scala, discesi. Non sentivo la corrente sciacquettare sotto gli archi del ponte. Qualche gradino ancora, poi sabbia mota, poi acqua. Vi tuffai il braccio. Scorreva, scorreva. Fredda, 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 quasi gelata. Quasi prossima a inaridirsi. Quasi morta. Sentivo che non avrei più avuto la forza di risalire e che sarei morto lì. Anch'io, di fame. Di stanchezza, di freddo.